Andateci pesante, ma usate la testa. Stiamo vincendo. Occultamente attivo. Mi nascondo. Abbiamo un pennone riperalieno. Occultamente attivo. Stiamo vincendo. Occultamente attivo. Siamo indietro. Un po' di meno. Occultamente attivo. Occultamente attivo. Stiamo vincendo. Occultamente attivo. Occultamente attivo. Occultamente attivo. Occultamente attivo. Occultamente attivo. Occultamente attivo. Ocultamente attivo Ocultamente attivo Radar potenziato, prendeteli Ocultamente attivo Rastar dinamotica Ocultamente attivo Abbiamo preso il Pinger, state indietro e godetevi lo spettacolo. Radar potenziato, abbandeteli. Il limico ha potenziato il radar. Radar potenziato, abbandeteli. Radar potenziato. Sono qui vicino. Occulta ben capito. Dovete coprirmi. Dobbiamo farci vedere. Il limico ha potenziato il radar. Occulta ben capito. Inizio. Con contatto. Al segnale violeremo il loro radar. Occultamento attivo. Sparano! Tutta disattiva. Soldatete. attivazione del radar potenziato al vostro segnale siete sul loro radar fuoco a volontà non è attiva fuoco radar potenziato pronto sono vicini arrivano fuoco a volontà fuoco radar potenziato pronto fuoco fuoco Facciamoli a pezzi. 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 Facciamoli a pezzi.